Chiedilo alla nebbia. La nebbia ti frega e basta. Quando te la trovi sul naso, vuol dire che ormai ci sei già dentro. È come se ti dicesse: e adesso che vuoi fare? Metti l'anima comoda e lasciati fottere. La nebbia ti violenta, ti disarma, ti rende niente. Nella nebbia puoi uccidere e puoi risorgere e puoi correre quanto ti pare ed essere ucciso lo stesso. Chi vuoi che non abbia una nebbia che gli salga dal ventre? Tutti. I cattivi vivono la propria nebbia esattamente quanto la vivano i buoni. Ma i buoni non esistono in verità. Buono è un sorriso, uno sguardo, un gesto, una scopata, ma non sempre. L'odore della tua donna, il vino rosso della mia terra, il di dietro di una cubista, il profumo di tua madre, è buono. Ma scordati che una persona possa essere buona nella propria interezza. Nessuno può esserlo. Nessuno lo è. Ogni individuo brancola nell'avarizia e chissà in quant'altra miseria. E la maggioranza di essi, gli individui, deve coprirsi, capisci? Coprire con cura le proprie intenzioni sporche. Hai individuato il senso, amico? Fingere! È meglio così. Coprire e fingere. Tutto è basato sulla finzione a questo fottuto mondo, amico. La Chiesa è finzione, ad esempio. Le religioni sono finzione. La vita stessa è una misera finzione. Te ne rendi conto? Non hai mai affrontato quell'incolmabile senso di vuoto in cui capisci che ti hanno inculato a dovere. Come chi? Ma tutti, nessuna distinzione. Bene, questo è il senso della vita. Il vuoto e l'inculamento. Un vuoto e un pieno. Tutto il resto, tutto il maledetto resto, è finzione. È un inutile coprire, perché la nebbia non teme coperte. Fai così. Chiedilo alla nebbia.